Vai, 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 bravo, vieni, bravo, bravo, ci sei, proviamo, vai, ehi là, bravo, bravo, pronto, vai, vai, bravo, bravo, vai, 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 bravo, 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 bra aspetta heal, heal bravo, bravo terra bravo Iota, hill! Bravo! Aspetta! Terra! Bravo! Iota! Iota! Bravo! Libero! Vai! Grazie! Vai! Lascia! Bravo! Bravo! Pronto! Vai! Sì! Beh! Iota! Bravo! Qua, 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 qua! C'è tutto sporcato? Aspetta! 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 Vai! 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 Eccolo qua! Eccolo qua, il cane che vuole la palla! La palla! Eccolo qua! Il cane! E adesso li la lanciamo! Vai! Vai! E' li, e' li, e' li, e' li! Cerca cerca! Cerca! Cerca cerca! Qua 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 qua! Cerca cerca qua! Cerca cerca! Wow, la prendiamo? Sei pronto? Vai! E lì, e lì, e lì, e lì, eccola! Voi? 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 La vuoi ancora? Non l'ho tirata eh, guarda! La palla è qua! Vai! Cerca, cerca! Non è qua? Non è qua? Vai, cerca, cerca! Qua, qua, qua! Eccola, eccola! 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 Bravo! Eccola! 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 Grazie!